Vai, vai No, che massa è quello, dai, dai, avanti, avanti Cosciubiotta piccolo Dove hai i polmoni? Hai i polmoni? Hai i polmoni di coltelli Cavallo Dai, pasta, veloce, che sei a fredda Dai Dai, che viene lunga Come il passio 3, 2, 1 All'attacco Tutti, anche i spaghetti Dai, tutti, tutti, tutti Eee, PM Tutto